Il Torino per ingigantire ancora le sue ambizioni dopo il poker alla Fiorentina, la Samp per ritrovare il sorriso. Si gioca Samp-Torino. Candreva in avanti, Gappiadini, Caputo, controlla, lascia lì, Candreva! Destro alato di Candreva, primo bribile. Poi Voda, Mandragora, ancora Poi Voda, Falcone a mano aperta, dice di no. Lukic, è passato ancora Lukic, in mezzo a due la controlla, Lukic! Falcone, la tiene lì. Milinkovic Savic, pallone giocato in avanti, Gappiadini, dentro per Caputo, Caputo! Caputo! Subito, la Samp passa con Caputo! Altro free drink gratis per Ciccio Caputo sulla giocata di Gappiadini. Voi Voda. La sposta, alza la testa, ecco il cross. Singo! La riprende il Toro, con il colpo di testa di Singo! Uno a uno, l'inchino, per un altro gol di Singo! Brecca. Prova a puntare, destro! Deviazione di Asgilsson e diventa super la parata di Falcone! Miracoloso Falcone! Lascia lì per Zima, entra in area, la mette dietro contro la Brecalo! Lo attende lì Falcone! Candreva, vuole il cross dentro, occhio, palla che sfugge Torsby! Riccardo Rodriguez salva il Toro! Luchic! Ecco il cross, a colpo di testa! E due a uno! Ha colpito ancora Pratt! Un altro gol alla sua ex squadra! Cross a Luchic, colpisce Dennis Pratt! Singo! Dentro verso Sanabria! Determinante il disturbo di Tragucin! Voi Voda! Palla che arriva verso Bremer, allontanata, poi al volo single! Falcone! Resta lì Sanabria! Facile la seconda parata di Falcone! Torregrossa manda Cierbo nello spazio! Vuole subito il cross verso Guagliarella! Vicinissimo al 2 a 2! Finisce così il Torino! Vincia Genova 2 a 1! Ho4SSS! Français! Facile la seconda parata di Falcone! Voi la cosa che non avete il confinno! Ho4SSS! Con il Torino!